Grazie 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 Vai vai Spacca la canna No lo posso Posso solo tirare un po' la tele Alla spafio No la canna non la rompa l'inco Spacca il massimo Che risposta è che ce l'hai pianta dietro Cazzo di pali di Black Hat Porca puttana cos'è Ti ho detto che rompo la prima fila o no? Ma rompo mica la bricchetta Rotta da fila Hai filmato?